5, 4, 3, 2, 1, vai, al paletto, sinistra 4, stai al muro, subito, destra 3, meno meno no, 30, sinistra 3 lunga, 3 lunga, 50, sinistra 3 lunga stai interno, 150, al triangolo destra 3 lunghissima e al ponte strettoia, destra 3, 2 tempi, al secondo chiude, 50, sinistra 3, meno meno, stai interno, al cartello destra 5 sconnesso, 150 sconnessi, ai birri, sinistra 2, meno meno, sinistra 2, meno meno e 50, attenzione, shikan sinistra, 30, al cartello destra 4 taglia, subito, sinistra 4, destra 3, meno meno taglia, subito, sinistra 3, vai, 30, ai birri, sinistra 3, 50, destra 3, gira, subito, sinistra 3, vai, al cartello, destra 3 taglia, 30, accenno sinistro, porco Dio, 30, ai birri, sinistra 2, meno meno chiude, destra 3, 100, attenzione, stai a sinistra, c'è la palla, 50, al triangolo, sinistra 4, per destra 4, in sinistra 4, per destra 5, e alla casa, sinistra 3, lunga 2 tempi, subito, destra 4, 50, sinistra 4, vai, 100, al muro, sinistra 4, destra 4, lunga taglia, 50, attenzione, shikan entra a sinistra, 30, sinistra 4, fine muro, destra 3, sporca, 50, tornante sinistro, non stringerlo tanto eh, 20, tornante destro, 50, accenno sinistro, alla casa destra 3, 2 sul ponte, 3, chiude 2 sul ponte, accenno destro, 50, sinistra 3, meno meno lunga, tieni, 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 50, accenno destro, 50, al paletto, destra 2, meno meno taglia, attenzione, subito, tornante sinistro, accenno destro, per sinistra 4, lunga, subito, tornante destro, accenno sinistro, per destra 5, 100, al paletto, sinistra 4, al cartello, sinistra 4, 100, al cartello, destra 5, sconnesso, 50, al ponte, destra 2, gira, 100, al muro, destra 3, destra 3, 100, finirei, sinistra 3, lunga 2 tempi, 3, lunga 2 tempi, accenno sinistro, 50, sinistra 4, e 50, alla pianta, destra 3, sporco, e subito, tornante sinistro, occhio vita che stretta, accenno sinistro, per destra 4, 100, al giallo, destra 5, 100, ai paletti, accenno destro, 30, al re, destra 3, per sinistra 4, e al muro, destra 3, 2 tempi, al triangolo, accenno sinistro, per sinistra 3, gira, per destra 3, 50, sinistra 3, gira, e al muro, destra 2, 2 tempi, 30, sinistra 3, e al bivio, si scollina, sinistra 2, 2 tempi, stringe, 30, destra 4, 30, sinistra 3, 20, destra 3, meno meno gira, 3, meno meno gira, per sinistra 3, 100, al re, il destra 4 chiude, in destra 3, 50, al ponte, sinistra 2, meno meno, accenno, accenno destro, 50, accenno destro, per accenno sinistro, 50, al rail, destra 3, gira, 3, gira, sinistra 4, 100, attenzione, chicane, intra destra, 100, ai funghetti, destra 3, meno meno, 3, meno meno, in sinistra 3, vai, per destra 4, 50, al ponte, sinistra 2, meno meno, 30, destra 3, per accenno sinistro, 50, al rail, destra 3, destra 3, 20, al ponte, sinistra 2, meno meno, fine, bravissimo!